Soffre più del dovuto, ma alla fine porta a casa tre punti di platino. Il Gravina supera 2 1 al fotofinish il fanalino di coda Agropoli sul terreno dello stadio Gariglia, tornando al successo in trasferta che mancava da lontano, 24 novembre, 0 3 allo Iacovone contro il Taranto. La squadra di Rosseto suda le proverbiali sette camicie per avere la meglio sulla mai arrendevole compagine campana. Inizio in salita per i Murgiani che all'ottavo vanno sotto. Ripartenza dei padroni di casa. Matrone serve sollazzo che fredda la rosa e porta l'Agropoli avanti 1-0. Reazione giallo blu che stenta ad arrivare al diciassettesimo. La mezza rovesciata di Dangelo termina alta sopra la traversa. Il Gravina fa una grande fatica ad imbastire azioni pericolose in avanti. Ma al 42 un tocco di mani in aria di un difensore campano permette alla squadra di Rosseto di beneficiare di un calcio. di di rigore dal dischetto. Ci va Santoro che non sbaglia e firma l'1-1 prima del riposo. Nella ripresa il Gravina avanza il proprio baricentro, ma riesce a rendersi pericoloso in poche occasioni. Ci prova Kuliba dal limite, la palla finisce alta. Stessa sorte per la punizione di Chiaradia dai 25 metri. Il sinistro di Ficara termina sull'esterno della rete. La partita sembra destinata a finire con il risultato di parità, ma al 93esimo Ficara crossa dalla destra e pesca al centro la testa di Granado che insacca alle spalle di Sanchez. Per la gioia incontenibile di tutta la compagine murgiana Al tripice fischio sono proprio gli uomini di Loseta a far festa Per tre punti pesantissimi in chiave salvezza E domenica al vicino arriva il Francavilla